Hi guys, I'm with Alice. She's a Venezuelan model and she was telling about some issues that happened a few days ago. Che cosa è successo? È successo di tutto. Di tutto. Everything No. happened. Sì, succede che sto malissimo proprio perché come lavoro di giorno, sempre in piedi, poi vengo di giorno e di notte, tipo 7-9 ore in piedi, non ce la faccio più, mi fa male tutto il She's corpo. working the whole day standing, so now she feels pain everywhere. No, mi fa male tutto il corpo, la verità. Everything, the whole Perché body. mi fa veramente male i miei muscoli, anche la faccia, tutto. So muscles, Però even the face. la cosa peggiore è che a forza di lavorare in piedi, veramente non sto scherzando, se mi gonfia troppo il nervo, Quale? questa parte qua, il nervo, Quindi è del dolore nervo qui nella sciatico. parte lombare? Let's show because she's talking about this spot. So la parte lombare. Questa parte qua dove Ok, ce l'hai here, le 5. ok, the sacrum. Ok, L5S1, right, that's correct. E perché parli dello sciatico? Che intendi per sciatico? La Perché gamba, è il gluteo? è il nervo sciatico, come si chiama? Il Questa nervo della questa è la parte cervicale. lombare, no, questa è lombare. Il Però ti nervo scendi che- lungo la parte delle gamba? Fino a qua, quando mi estraio, questa parte qua si addormenta Ok. e iniziano tipo come le formiche, hai Sì, presente? nella parte destra? Questa parte qua. Ma davanti o dietro? No, è tutto, Tutto, diventa, ok. e questa parte qua diventa tutto caldo. Sì? Io mi sono spaventata, Certo. diventa tutto caldo e inizia a sentirsi come le formiche, hai presente? Ok, sì. Ok. Cos'è? È proprio la parte che riguarda la schiena. So she used to feel some kind of numbness, even a worm here on the front and the back side of the leg. So it means yes, we have to handle a sciatic pain as well. It's a lumbar back condition, so lower back pain, and even something about Sì. E dopo il dolore non passa mai. Questo qua, questa parte qua, Sì? non passa mai il dolore. Ok. Cioè, She's, io sto facendo she used to tipo... spend the whole day with the pain that's Io sto facendo tipo esercizi per la colonna, questa cosa qua, un po' passa, però dopo inizia. di nuovo. Ok, quindi focalizziamo tutto su questo adesso. Ok. Allora, facciamo una cosa. Parti un attimo da seduta, Ok? perché prendiamo un po' di confidenza con le tecniche. Ah, i miei muscoli, mi fanno male anche i muscoli delle gambe. Va bene? Non fa male niente. Tu sei tranquilla, facciamo le tecniche con calma, va bene? Ok. Piano piano, eh? Partiamo da qua. This is just a warm up, just to get some confidence with the techniques, ok? Vediamo. Ok. Pretty easy. Dio mio, Come va? come sono messa? Other side. Brava. Ok. Abbastanza bene. Ancora una. Bravissima, più rilassata che puoi. Brava. Per ora ci siamo. Leva soltanto le scarpe. Sento che non ho più la testa. She feels lighter. Però mi lascio i calzini. Sì, perché- lasciali. Vieni qua in piedi. Facciamo il test prima. Ok. Allora, guarda davanti. Ok. Piegati un pochino in avanti. Basta. Perfetto. Torna su. Ok. E la gamba è la destra. Col problema. Mi sa di sì. Tu lo Perché senti su questa? si addormenta questa parte qua. Però il dolore è intenso È qua. tutto la tua schiena. Ok. It's the whole lower back, but yes, we are talking about the right leg. Bene, mettiti un attimino a pancia in su. E Vieni. dopo, Giù, rilassata. pensa che io Brava. quando vado a sdraiarmi metto 2 cuscini sotto perché... Cerchi di scaricare la curva lombare. Sì. Ok. Allora, facciamo le cose con calma, non fa male nulla. Ok. Gira da questa parte, vieni. Bravo, piano piano. Benissimo. Fai fare tutto a me. Bene. Lascia cadere le gambe.
abbandonata, bravissima, bravissima, bravissima. Ok, e questa era bella importante. Come va? Adesso meglio, con calma. Tutto bene? Tutto bene. Stiamo andando bene. Pausa, aspettiamo un pochino, vediamo se si rilassa il muscolo. Aspettiamo. Ma perché sembra dormente questa parte? Perché È il il nervo nervo. che parte da qua, quando è un po' più su, quindi quando siamo diciamo nella lombare un po' più alta, si irradia davanti. Quando scendi già sulla quinta che dicevi tu, va dietro. Si vede che prendi due nervi insieme, È uno davanti e terribile. uno dietro. Infatti il dottore mi ha detto di prendere una pillola che mi sta un po' aiutando. Oggi l'ho preso. Mhm. E da quando ho iniziato a prendere questa pillola che costa quasi 40 euro, Sì. hai smesso un po' di addormentarsi questa perché diventava bollente. Ok, quindi sensazioni di caldo. Bollente e dopo tutto come Adesso iniziava a controlleremo anche formicolare. lo psoas dopo, che è un muscolo. E mi sa che sono testissima lì, tutti i miei Sì, no, muscoli. facciamo anche il muscolo psoas. We're going to check even the psoas muscles. And the fact she feels this kind of symptoms on the front and on the back of the thigh means that we have an issue on the first lumbar vertebra and the lower ones. Both. Ok, fino a qua ci siamo. Vediamo di fare un'altra tecnica. Lascia cadere le gambe, bravissima, più rilassata che puoi. Abbandona le gambe proprio rilassate, anche l'altra. Brava, brava, brava. Bravissima, se ce la fai ancora più rilassata. Brava, pancia in su. Bene. Stiamo andando bene. Non stanno uscendo le tette. No, non esce niente. Andiamo. Brava, fai fare a me. Bene. Più rilassata che puoi. Ruota un po' tu da questo lato. Ok. Brava. Stendi le gambe. Bene così. Abbandona. Brava. Bene. Lascia cadere le gambe, più rilassata che puoi. Abbandona, abbandona, abbandona. Benissimo. Abbandona, abbandona, abbandona. Ancora una se ce la fai. Brava. Ottimo. E ne manca un'altra. Sì. Poi facciamo una piccola pausa. Bene, prova a lasciare le gambe cadere rilassate. Brava. Più rilassata che puoi, abbandona le gambe, abbandona le gambe, abbandona le gambe. Brava, questa era complicata. That was a tough one. Good job. Take your time. Relax, no worries. Brava, lascia tutto a me. Più rilassata che puoi. Brava. Ok. Andiamo, rilassa. Brava. Qua è un po' più complicato. Ce la fai un pochino di più? Ce la fai? No, bloccata, ferma. Cambiamo tecnica. Non c'è bisogno di forzarla. It's not a good technique for her, so she has to change it and we'll find a better one. Ok, rilassata? No, definitely not. Vedi lì non passiamo, cambiamo tecnica. Let's finish just the cervical. Nothing here. Let's check here. Just a tiny one. Ok, we are ready for the traction. Is the better option. Allora, lascia tutto a me. Abbandonatissima. Brava. Perfetto. Ottimo. Fantastico. Wow, hai sentito? Ho sentito. Sono ancora attaccata al Sì, sì, corpo. c'è. Prenditi qualche secondo. Sono ancora attaccata? C'è attaccata, attaccata. Oh, Dio mio, è il mio corpo. Questo è forte, eh? Veramente sì. Ma che è successo?
le mie ossa. Questa non l'avevo fatto. She's wondering what happened to my body. Yeah. È un pochino forte. Ma questa non l'avevamo fatto. Mai? Mm-mm. Ok, questo è importante perché non riuscivo a entrare in maniera diretta sul dorso. Quindi facevo le tecniche e tu Non riuscivo. difendevi. Invece, inconsciamente, invece, visto che siamo andati in trazione, siamo riusciti a entrare bene. Cavolo, è Sì, impressionante. questo è impressionante. Ci sei? Andiamo in pausa. Pausa? Ancora il corpo attaccato. Ci sei? Andiamo in pausa. Le vertebre. Vertebra. È uguale in italiano. È vertebra, vertebre. In Vertebre. inglese is the same because it's from the Latin, so it's vertebra, vertebre. Yeah, that's the same word for Italian and Sì. English. Yeah. Perché in spagnolo las vertebras igual. Just put, sì, Vertebras. just Solo put con la la A, la S. con la S, sì. Sì, El plural basta que ponga la S y ya está. esatto. Las sillas, Las sillas, que son le sedie. Yo hablo español, ¿eh? Sí, Sí, hablamos de- ¿verdad que tu ¿Quieres saber el esposa en habla español? español? Vamos, se quisiera hablar español, hablo en español también. Allora, bene, mica male, eh? È andata bene. Ci sei? Ci sono. Ok, allora possiamo continuare. Solleva la testa. Bene. Ok. Pancia in giù. Non mi fa male come. Va meglio? Ok, she's improving, getting better. Vieni un po' più verso di me. Questa Brava. posizione è importante. Aspetta. Mettiti bene. Ok. Ci sei? Pronti? Bene. Allora, rilassata. Che devo fare? No, rimani così. Brava. Ok. Rimani così, sui gomiti. Bene, adesso lascia cadere la testa, ti tengo io. Bene? Così. Brava, ti dà fastidio? Non lo so. No, basta. Finito, tutto qua. Brava, finito. Ah, ok. Ce la facciamo? Pronti? Vai, facciamo anche l'altro lato. Calma, bravissima. Perfetto. Brava, come va? Bene. Tutto liscio? Ok, adesso tieniti con le mani qui. Brava. Così. Giù, rilassata. Bene. Tieniti forte, eh? Ah. Brava. Tieniti forte. Fantastico. Ora, Come vedi la mia schiena? un pochino più su. Adesso lavoriamo sul sacro, infatti. Con questo dovremo levare il dolore. Mettiti comoda. Bene così. Brava. Oh, le mie tette. È che se mi schiacciano le tette. C'è lo spazio apposta. Vai. Aspetta che la metto in mezzo. Utilizziamo lo spazio. Abbiamo il lettino con le varie necessità. Allora, bene così. Ferma, rilassata. Abbandona tutto. Morbida. Testa di qua. Brava, abbandona tutto. Ok. No, andiamo alla grande. Allora, momento di sistemare il sacro. La testa lasciala dal lato dove sei più comoda, eh? Così. Sì, sì. Bene. Ok. We lower the bed, now we go. Bene, allora rilassata, eh? Se dà troppo fastidio me lo dici. Se dovesse sbattere l'osso pubico davanti o se invece ti dà fastidio dietro sul bacino. Ok? Ok. Andiamo. Brava. Fattibile? Va bene? Sì. Brava. Rilassa. Più rilassata. Ultima. Brava. Un po' complicato, eh. Sì. Ruota la testa di qua. Piccola pausa e ripartiamo. Sì. Yeah, the sacrum is quite stuck. Questo è anche nuovo, questo che abbiamo fatto oggi qua. Sì,
Dipende dai trattamenti, Ah, dipende dal caso. Allora, per esempio questo richiede un pochino più di forza oggi. Andiamo piano piano. Bene. Rilassa. Oh, fatto. Ci siamo. Sì, sì, buono. Abbandona, abbandona. Sì, fantastico. sì, si sente che... Hai sentito come si è liberato? Sì. È andata. Pancia in su. I'm comparing with psoas muscles with the other one. This is a bit more tight comparing with the other one. Relax. Allora devi fare una bella ispirazione. Darà un po' fastidio, eh. Vai. Inspira. Dentro. Fuori. Dentro. Vai, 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 vai. Fuori. Brava. Dentro. Vai, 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 vai. Brava. Ok. Vai. Dentro. Brava. Perfetto. Ottimo. Facciamo subito l'altro lato. Brava. Bene così. Sembra una bambola. Ci sei? Rilassato. Abbandona. Ok, dove tira? Fai vedere con la mano. Brava. Questo è lo psoas. That's the psoas muscle. I was asking where do you feel stretching and she's showing the right area, the right spot. Parte da qua. That's the psoas muscle. It means we are on the right spot. Ai, Troppo? Too much? inizia a farmi male. Basta, ok. Ah, la mia gambita. Ok, stessa cosa dall'altra parte con calma, poi faremo anche il muscolo piriforme di qua. Bene, brava. Ah no, prima devi fare il respiro, no? No, di qua va bene già, rilassa. Sì? No, no, qui è meglio, più facile qua. Ok. Qui basta solo lo stretching e poi invece qua serve più il lavoro di piriforme. Ok. Come va? Tira di meno. Tira di meno, Vedi? vero? Si sentiva perché qui era ipertrofico il muscolo e di qua no. E allora significa che tu lavori molto di più con questo psoas di destra, di sinistra invece che quello di destra. Quindi a questo basta solo un po' di tiraggio, ma in realtà già è fatto. È vero, perché qua mi ha fatto sì. male. Comparing, the worst psoas was the left one. So we have to treat just this one, and here we have to approach the piriformis muscle, so sciatic issue. Sì, andiamo. Adesso indica dove fa male. Mi fa male tutto, Esatto. il mio muscolo. Piano piano. Questo adesso tirerà un pochino perché è il nervo sciatico. Ai, signore. That's a sciatic nerve. Mi fa male, mi fa male. Però... Come va? Andiamo bene. Piano piano, piano piano. Questo va tirato, eh. Se tiriamo questo vai bene. Brava, con calma. Ci vuole Sta un tirando pochino. tantissimo. Brava. Ammazza, però come fa male tutto. Inizia da qua Sì. dietro, ti prende tutto qua. Brava. Quindi questo è... Questo è il muscolo piriforme. Piriformis muscle. Però poi c'è the sciatic nerve, quindi c'è il nervo sciatico che sta sotto questo muscolo, quindi stiamo tirando il muscolo per rilasciare il nervo. Quando il muscolo si ammorbidisce il nervo non viene più schiacciato, più contratto. E andiamo. Bene così. Una tortura qua. Questa torture. Ci siamo, eh? Sono messa veramente male oggi. Sì. Ah, l'altra volta non ero così. Ai, ai. Fatto. La mia gambina. Fatto. 3, 2, 1.
Sembra Brava. addormentata la gamba. Andata? Benissimo. Mi sa che questo problema di che si addormenta tanto è sempre... Dipende dal nervo, certo. Perché io prendo il magnesio, il potassio, cioè sempre... No, dipende proprio dalla Il compressione. potassio sempre, ogni It's a giorno. compression of the nerve, that's E why dopo io- the nerve root, that's why she has this issue. Ok, ci siamo. Sei Prego. pronta? Sì. Passiamo seduti. Guarda davanti, dovresti girare un po' la testa. Ok, mi giro? Sì. Passa seduta, vai. Vieni seduta, ti riprendi un attimo. I capelli. Gira la testa. Come va? Bene? Mi gira... No, non mi gira la testa. No? Vediamo. È tutto libero qua. La mia schiena. Non mi fa male. Passa in piedi che ci dici com'è. Com'è la sensazione qua? Ah, sto meglio. Leggera, vero? Sì. Tanto? Mhm. Confermi? Vero. Sì, Gamba? sì. Perfetta. Anche Molto questa bene. parte qua Sì? è... Sì, è tutto libero. Ci credo dopo che hai fatto Beh, track. sono così belli forti. Ok, Sì, allora sì. facciamo un piccolo. Ok, 3, 2, 1. Bye everybody. Thanks for watching.